Bello, ho detto che non posso passare più tardi E poi ho aggiunto, dobbiamo finire... Ehi, sorellona, attenta! Vai contro il filo del mio aquilone! Oh, mi hai fatto cadere l'aquilone! È stato un incidente! Spidey! Lo so che è facile distrarsi, ma è importante fare attenzione a quello che c'è intorno L'ho imparato coi miei amici Hulk e She-Hulk quando ci siamo messi nei guai nell'ultima gita al mare Scusa, l'ho colpito troppo forte È così quando giochi a pallavolo con She-Hulk Oh, ehi! Sta' attenta, ho quasi finito il mio castello di sabbia Tranquillo! Sta' pronto, Spidey! Mi piacciono molto le gite al mare Anche a me! Mi diverto a palla! Perfetto No! Il mio castello! Oh, colpa mia! Oh, scusami Hulk, ero troppo presa dal gioco Ma vi ho detto di fare attenzione Ora costruisco un altro castello così grande Che nessuno lo potrà distruggere Il mio castello di sabbia, tutta colpa della palla a voi È stato un incidente Possiamo aiutarlo a costruirne un altro? Sembra che gli riesca bene anche senza di noi È di dimensioni Hulkesche! Come hai riuscito a farlo così grande e così in fretta? Ehi, l'hai fatto troppo vicino al pontile! Perfetto Oh no, lo sapevo! Andiamo! A Hulk, serve aiuto! Ti avevo detto che era troppo vicino al pontile! Non sono stato attento Può succedere? Sì, oggi abbiamo tutti lo stesso problema Guarda, gli serve il nostro aiuto! Io avvolgo il castello! Grazie del salvataggio! Come state voi? Abbiamo messo al sicuro il venditore Ora ripuliamo il disastro Hulk? Wow, ottimo lavoro! Veggie dog, gratis per tutti! Oh, grazie! Grazie! È di nuovo tutto come prima Tranne il mio castello Dai, non preoccuparti Ti aiutiamo a ricostruirlo Ma stavolta staremo attenti Mentre lo facciamo Non lo costruiremo vicino al pontile E non giocheremo a palla lì vicino Direi che è il momento Di darsi un 5 alla Hulk Wow, siate forti! Lo facciamo volare insieme? Prometto che stavolta sarò più attenta Oh, attento, fratellino! Bisogna guardare dove si va! Avete imparato una lezione importante E ora che l'aquilone è sotto controllo È ora che Spide si unisca al divertimento! Wow! Guarda come vola!